Buonasera, noi siamo i Saturn Drinks Traction e io sono quel tarone bastardo che blatterà schifezze Edith Genius Io sono il bassista per caso Io il chitarrista davvero E spaccamo Ordinal comunque Sentiteci E bevete birra Siate più metal per favore Più metal, ancora più metal E sempre spaccamo comunque Ma dove siete adesso? Stiamo a Podcast Italia Scusate E cosa state per fare? Stiamo per fare un'intervista E presentare il nostro cd Eccolo Omonimo Mi raccomando MySpace Slash Southern Drinks Traction E basta E basta, ecco so cosi Ma Drinks Traction che vuol dire? Sarebbe distruzione praticamente Invece distruzione sarebbe Infatti c'è una bottiglia La spiegazione è questa Distruggersi con la birra Semplicemente E' un'ottima filosofia di vita Che come diceva Arbore La birra Bevo perché devo Bevo perché devo Allunga la vita Allunga la vita Ci suggeriscono Dipende perché se guidi dopo Non so se te la allunga Io guido meglio da ubriachi Suoniamo pure meglio da ubriachi Mi sono schiantato un mese fa Rassicurante L'unica sera che non ho bevuto L'unica sera che non ho bevuto E' vero, è vero Basta Ciao a tutti Se vi va ci vediamo il 21 al jailbreak E anche dopo Il 21 di quale mese? Di questo mese Cioè questo E che mese è? E' dicembre Fra un po' è natale Questo è il flyer Questo è il bellissimo flyer Se volete ve li faccio io i flyer Tra l'altro A quanto? A quanto, eh, dipende Vabbè Non sei una donna? A tre zeri, no Sei una donna senza zeri Non avete detto i nomi Ordinal Chitarra Bastard Voce E io sono Eddie The Genius Alla batteria E io sono Mela Al basso Anche se qualcuno dice Che non è così Però sono al basso Ok